Buonasera ai titoli con le principali notizie. Amministrative in Sicilia 9 comuni, gli eletti, Gravina sindaco Ramacca, Spada a Solarino, Pagotto a Favignana, Stagnetti a Castiglione, ballottaggio a Palagonia. La Regione siciliana nomina una commissione tecnica per verificare l'avanzamento dei lavori della rete idrica di Agrigento. Il provvedimento per vigilare dopo la bufera giudiziaria per le gare truccate. Siracusa, arrestati 2 carabinieri e un poliziotto che avrebbero chiesto e ottenuto favori sessuali da una donna in cambio di protezione per una vicenda giudiziaria. Incendio doloso a Gela, le fiamme distruggono un ristorante pizzeria, le forze dell'ordine parlano di un'azione pianificata. A Catania, danneggiamenti di auto, minacce, scippi, centro storico, ostaggio dell'illegalità. A Palermo la Favorita diventerà un parco polifunzionale pronto per il nuovo progetto del comune, al via i primi interventi da 10 milioni. Calcio, in settimana l'incontro fra Grella e Toscano, ottimismo per la permanenza del tecnico al Catania. Eccoci, buonasera. Si sono concluse le amministrative in Sicilia, in 9 comuni, i ballottaggi e le urne si sono chiuse alle 15 di questo pomeriggio. Ci sono i primi sindaci eletti. Fra qualche minuto saremo in grado di offrirvi il nostro servizio. Intanto andiamo avanti con il nostro telegiornale e ci occupiamo delle inchieste sulle presunte mazzette per vincere gli appalti relativi alla realizzazione della rete idrica di Agrigento. Il presidente della regione Schifani istituisce una commissione tecnica per il monitoraggio dei lavori. Sentiamo Orazio Longo. Una commissione tecnica per verificare l'avanzamento dei lavori di ristrutturazione e automazione della rete idrica di Agrigento è quanto ha deciso di istituire il presidente della regione Renato Schifani, attuando un monitoraggio costante dell'opera, considerata da un lato l'emergenza idrica che sta colpendo la città e l'urgenza di rispettare i tempi contrattuali, dall'altro le indagini in corso da parte della Procura di Agrigento sull'aggiudicazione degli appalti e sui ritardi denunciati nella realizzazione dell'infrastruttura. Inchiesta che va avanti da un anno e che ha portato nei giorni scorsi ai primi arresti, che potrebbero però essere solo la punta dell'iceberg, come avrebbe fatto intuire il procuratore Giovanni Di Leo, che conferma che l'indagine è tutt'altro che chiusa. Altri nomi potrebbero presto entrare nel registro degli indagati. Il magistrato replica al sindaco di Agrigento, che teme ritardi nei lavori attesi da anni, e spiega: non è colpa delle indagini, fondi disponibili da 10 anni ma lavori a rilento, pochi operai in azione, un solo escavatore. Nell'inchiesta è finito anche l'ex assessore all'energia Roberto Di Mauro e il suo segretario. Il procuratore invita comunque alla cautela nei giudizi pubblici e lancia un appello a chi finora ha scelto il silenzio. Chissà, parli. La commissione istituita dal presidente Schifani dovrà completare le attività di verifica entro 30 giorni, anche al fine dell'eventuale azione di rescissione del contratto da parte della stazione appaltante. Per l'intervento finanziato con le risorse FSC 2021-2027, la regione ha anticipato 10 milioni di euro per accelerare l'avvio dei lavori. Dell'organismo, che opererà a titolo gratuito, fanno parte 2 ingegneri capi di genio civile, un dirigente dell'ufficio legislativo e legale e un funzionario direttivo del Dipartimento regionale dell'acqua e dei rifiuti. Dicevamo in apertura le amministrative in Sicilia, si è votato in 9 comuni, adesso appunto ci sono anche i primi eletti, i sindaci eletti. Sentiamo il servizio di Manlio Viola. Urne chiuse alle 15 nei 9 comuni siciliani chiamati al voto ieri e oggi per eleggere sindaco e consiglieri comunali. Adesso in corso gli scrutini. Soltanto una l'amministrazione in cui si è votato con il proporzionale e si andrà probabilmente al ballottaggio. Si tratta di Palagonia, in provincia di Catania, dove è in vantaggio Salvatore Astuti con la sua lista civica, seguito da Alessandro Gueli della Democrazia Cristiana. Oltre ai primi 2 inseguono nell'ordine i candidati Campisi, Fagone e Grasso. Risultano eletti invece i sindaci di Solarino, dove il deputato regionale Tiziano Spada ha battuto il sindaco uscente Giuseppe Germano, e quello di Ramacca, dove primo cittadino diventa Rosario Gravina battendo Giuseppe Limoli. A Castiglione di Sicilia Concetto Stagnetti è avanti sugli altri 2 candidati a sindaco, Antonio Camarda e Salvatore Monforte. A Favignana nel Trapanese starebbe viaggiando verso una probabile vittoria e un nuovo mandato l'ex sindaco Giuseppe Pagotto, in netto vantaggio su Francesco Sammartano, ma non è detta l'ultima parola. L'affluenza complessiva di questa tornata elettorale in Sicilia si è
attestata al 57,1%. Solarino e Radusa sono gli unici comuni dove si registra un incremento di affluenza rispetto alle precedenti elezioni. Il comune dove si è votato di più è Montemaggiore Belsito nel Palermitano con un'affluenza del 72,7%, seguito da Solarino con il 67,14% e dall'altro comune del Palermitano, Prizzi, con il 66,59%. Sesso in cambio di favori, arrestati 2 carabinieri e un poliziotto in provincia di Siracusa. Sentiamo Francesco Loi. La divisa usata per uno scopo, il sesso, è quello che secondo chi indaga avrebbero fatto 2 carabinieri ed un poliziotto nel siracusano. Le indagini sono partite qualche mese fa, a gennaio, quando una donna è andata in un commissariato della provincia per una querela legata ad altro. In quell'occasione ha accusato i 3. Secondo la donna avrebbero richiesto e ottenuto prestazioni sessuali con una promessa, ricevere favori ed un occhio particolare per una vicenda giudiziaria legata a rapporti di vicinato. Così si sono subito accesi i riflettori con la supervisione della procura e le indagini condotte dalla squadra mobile e dal nucleo investigativo dei carabinieri. I 3 adesso non indossano la divisa, sono stati arrestati e sospesi in attesa del processo. Incendio doloso a Gela, distrutto dalle fiamme, un ristorante pizzeria. Le forze dell'ordine parlano di un'azione pianificata. Il servizio di GR Italia. Gela ancora fiamme. Nella notte intorno alle 2:45 la pizzeria Treppì nella contrada balneare di Roccazzella è stata colpita da un incendio. Le fiamme partite dall'area esterna del locale hanno distrutto gazebo, ombrelloni e tavoli. Il rogo ha poi raggiunto una delle sale interne danneggiandola parzialmente. Illesa fortunatamente la zona bar. A lanciare l'allarme sono stati gli stessi proprietari che abitano al piano superiore. Svegliati dai sensori hanno tentato di domare il fuoco con un estintore in attesa dell'arrivo dei vigili del fuoco che hanno evitato danni ancora più gravi. Secondo i rilievi tecnici si tratta di un incendio doloso, una tanica è stata rinvenuta tra le macerie, serviva per cospargere benzina attorno alla struttura. I responsabili si sarebbero introdotti dal lato della statale 115 scavalcando la recinzione. Le telecamere del locale erano spente per via di lavori in corso. Sull'insegna esterna i segni evidenti del passaggio dei malviventi. Solidarietà è stata espressa da Confcommercio Ascom Gela, che parla di un atto preoccupante e che chiede un intervento deciso delle istituzioni per garantire sicurezza agli operatori economici del territorio. Le forze dell'ordine indagano sull'accaduto. I carabinieri intervenuti sul posto starebbero acquisendo le immagini degli impianti di videosorveglianza degli edifici vicini. L'episodio purtroppo si inserisce in un contesto che spesso ha già fatto registrare altri atti intimidatori ai danni di attività commerciali in città. Per mesi ha seminato paura tra le strade di Gela, 9 auto incendiate in poco più di 4 mesi, una sequenza inquietante che ha spesso sfiorato la tragedia. Ora quei roghi hanno un nome e un volto. Il presunto responsabile, Salvatore Genzabella, è stato raggiunto da una misura cautelare. L'uomo, affetto da disturbi psichici ai domiciliari, controllato da un braccialetto elettronico in una struttura appunto a lui dedicata. Secondo gli inquirenti, Genzabella agiva per futili motivi, uno sguardo di troppo, un saluto mancato, in alcuni casi avrebbe anche inviato lettere minatorie alle vittime. Adesso a Catania, danneggiamenti di auto, minacce e scippi. Il centro storico è proprio ostaggio dell'illegalità. Sentiamo Tonino De Mana. Io non lo aggiusto più perché questa è la 5ª volta nell'arco di un anno che mi arrecano un danno del genere. 5 finestrini rotti in un anno, per giunta, sulle strisce blu. Se non è record, poco ci manca. L'automobilista che vedete si sfoga ai nostri microfoni, non sa più a chi rivolgersi. Per l'ennesima volta ha subito un danneggiamento con l'auto in sosta sulle strisce blu. Già, strisce blu, gestite sulla carta da MTS ed in mano ad extracomunitari, appostati a delle macchinette eroga biglietti, dove avviene il primo approccio con tanto di richiesta e fantomatico supporto. Vi lasciamo immaginare il seguito. Se non paghi scattano le ritorsioni con auto rigate e vetri in frantumi, e qualcuno nel parcheggio non presidiato di Via Sturzo ha segnalato anche minacce ed aggressioni. Doveva essere una zona commerciale di Catania e in realtà è diventata soltanto una sorta di Bronx. La sera è ancora peggio perché obiettivamente abbiamo soltanto drogati, nulla levando con le persone di colore, ma comunque siamo pieni, che oltretutto non avendo a che fare, bighellonando dalla mattina alla sera, non fanno altro che bere. È pessa totale, si rompono i vetri delle macchine, si fanno i scippi. La sera si vede la polizia? No, completamente.
non solo danneggiamenti. Sulle strisce blu si assiste all'ennesimo paradosso catanese. Gli stalli, pochi ed introvabili nelle ore di punta, sono addirittura occupati da montagne di spazzatura, con ulteriore danno economico per la ditta che li gestisce, AMTS. Corso Sicilia è una pattumiera a cielo aperto, dove ogni angolo è buono per scaricare ogni cosa e lanciare ogni cosa, come questa borsa, lasciata a terra dopo l'immancabile scippo. A Catania restiamo dunque, sono stati avviati questa mattina e dureranno una quarantina di giorni i lavori di bonifica dell'area di via Toledo nel cuore di San Cristoforo, da tempo alle prese con una grave emergenza ambientale e sanitaria dovuta alla presenza di una maxi discarica abusiva. L'intervento è stato reso possibile grazie allo stanziamento di 350.000 euro da parte dell'Assemblea regionale siciliana. La Corte d'Assiso ed Appello di Catania ha conferito gli incarichi per la perizia psichiatrica su Martina Patti, la 26enne che il 12 luglio del 2024 è stata condannata a 30 anni di reclusione per l'omicidio della figlia Elena, di quasi 5 anni, che la donna, rea confessa, ha ucciso con un'arma da taglio nel giugno del 2022 e poi seppellita in un campo vicino casa a Mascalucia, simulandole il rapimento. Adesso a Barcellona, Pozzo di Gotto, nel Messinese, visita della Commissione parlamentare d'inchiesta sulla sicurezza e lo stato delle città italiane e delle loro periferie. Francesco Triolo. Un fenomeno, quello della violenza urbana a Barcellona Pozzo di Gotto, che ha creato parecchio allarme sociale nelle ultime settimane. Basti pensare che all'inizio di maggio sono stati 4 i cosiddetti Daspo Willy disposti dal questore, che ha fatto seguito al grave episodio di rissa durante la processione delle Varette del Venerdì Santo. Un clima che ha portato anche ad una interrogazione parlamentare, e allora in città è arrivato il presidente della Commissione parlamentare d'inchiesta sulla sicurezza e lo stato delle città italiane e delle loro periferie, Alessandro Battilocchio, per rendersi conto della situazione di persona, parlando con istituzioni e forze dell'ordine locali, sottolineato come l'organico sia ridotto appena 38 i poliziotti in servizio al commissariato di Barcellona e sarà potenziato. È una delle cose sulle quali punteremo, perché ovviamente questa è una stagione in cui si sta operando a livello nazionale un'azione per il rafforzamento e per il potenziamento degli organici, e vanno però segnalate quelle situazioni che, proprio perché hanno delle particolarità, delle peculiarità, meritano un'attenzione particolare. Entro giugno arriveranno altri 6 poliziotti per arginare l'emergenza e verranno inoltrate ai ministeri ulteriori richieste per implementare il servizio d'ordine e sicurezza in città. Adesso a Trapani aveva 100 grammi di crack e cocaina in un appartamento trasformato in un bunker della droga. Un minorenne è stato arrestato dai carabinieri nel corso di un blitz in un alloggio popolare del rione Sant'Alberto, occupato abusivamente. A rendere complessa l'operazione la presenza di grate alle porte e alle finestre, oltre a un sistema di videosorveglianza che monitorava gli accessi all'edificio. Adesso andiamo al processo per i presunti abusi sui minori. È durato pochi minuti, infatti, l'udienza pre-dibattimentale per falsa testimonianza a carico del vescovo di Piazza Armerino Rosario Gisana e del suo vicario giudiziario Don Vincenzo Murgano. Ci dice tutto GR Italia. È durata pochi minuti l'udienza pre-dibattimentale per falsa testimonianza a carico del vescovo di Piazza Armerina Rosario Gisana e del suo vicario giudiziale Vincenzo Murgano. A dover decidere sull'ammissione delle prove doveva essere la giudice Maria Rosaria Santoni, ma il magistrato si è tirata indietro. Fu il giudice estensore nel processo che portò proprio alla sentenza di condanna nei confronti di Don Giuseppe Rugolo, il sacerdote al centro dello scandalo per abusi su minori, e nel cui procedimento aveva testimoniato lo stesso vescovo Gisana, ora imputato proprio per quella deposizione. Parte civile nel procedimento si è costituito Antonio Messina, oggi archeologo ma all'epoca dei fatti ancora minorenne. È sua la denuncia che ha dato avvio all'indagine contro Don Rugolo, condannato in primo grado a 4 anni e mezzo di carcere. Antonio Messina nei giorni scorsi è stato anche ascoltato in modo riservato dalla Commissione Pontificia per la tutela dei minori. La notizia è trapelata proprio durante l'udienza al processo d'appello contro il sacerdote condannato, perché il giovane parte civile anche in quel procedimento era assente. Il processo a Gisana e Murgano intanto è stato rinviato al 29 ottobre davanti a un nuovo giudice, il legale del vescovo, l'avvocato Gabriele Cantaro, ha annunciato che sarà affiancato nella difesa da un legale romano, il penalista Pier Francesco Bruno. La nomina di un avvocato per la diocesi che viene da Roma, ha commentato ancora Antonio Messina, dimostra che la difesa ha compreso che questo processo abbia ormai conquistato un rilievo nazionale.
Una breve pausa e poi a Palermo, dove la Favorita diventerà un parco polifunzionale. A Palermo la Favorita del futuro, pronto il nuovo progetto che cambierà il volto del parco urbano, al via i primi interventi per 10 milioni. Marco Gullà. Una nuova Favorita, un parco stile Central Park che sia multifunzionale, idoneo alle esigenze dei cittadini. Dopo un anno di studio e di lavoro è pronto il piano di fattibilità del Comune di Palermo per la rigenerazione del Parco della Favorita. Il polmone verde della città, 300 ettari dove si intrecciano natura, storia, arte e cultura, si prepara a diventare un parco di ultima generazione. È nato un prodotto progettuale che sarà appunto finanziato per i primi 10 milioni su dotazioni economiche già esistenti, le altre saranno trovate evidentemente nella programmazione successiva. Per far sì che questo parco, che è in qualche modo la grande intuizione del progetto che è stato realizzato, diventi un quartiere vegetale, il 26esimo quartiere della città, cioè un luogo dove passare la giornata godendo della bellezza ecologica della natura, ma anche di alcuni luoghi dove si potrà lavorare, ci saranno aree di coworking, si potrà fare attività sportiva e anche la mobilità sarà rivoluzionata per poter consentire di utilizzarlo in sicurezza. I primi interventi per la Favorita del futuro inizieranno a breve. Un aggettivo, finalmente uno spazio favorito, no? Con tutta l'attenzione che merita e le grandi potenzialità che ha per la città. Qualcuno ha scritto che la Favorita è come una specie di compendio, di riassunto della Sicilia, c'è tutto. Nel Teatro Greco-Romano di Catania rivivono le tragedie greche, Medea e le Baccanti. Sentiamo Desiree Ferlito. Sulle rovine del passato irrompe Dioniso, dio dell'ebbrezza, della follia, del disordine, dei misteri e anche, con le sue maschere, del teatro. Le sue seguaci, le Baccanti appunto, lo guardano estasiate, trasformarsi presso in erinni assetate di sangue. Forte e crudele il finale della tragedia di Euripide nella trasposizione del regista Daniele Salvo, che unisce la forza evocativa dei testi classici alla suggestione di uno spazio carico di storia. Questo è un luogo unico che noi stiamo cercando di valorizzare attraverso questi spettacoli, perché qui al Teatro Greco-Romano di Catania si fondono diverse epoche, cioè abbiamo l'epoca romana, l'epoca greca, il Medioevo, il Rinascimento. Onoriamo questo luogo con la tragedia che più di tutte onora il teatro. La rassegna Menanos, come il fiume che scorre sotto il palco, conferma il ruolo centrale del Teatro Greco-Romano di Catania nella promozione della cultura e della memoria. Una produzione, Michele Di Dio, promossa dal Parco Archeologico di Catania e della Valle dell'Aci. Fino al 29 maggio in scena anche Medea, che porterà sul palco una delle figure più complesse della tragedia antica. A Catania Graziano Piazza ha rassegnato per motivi personali le proprie dimissioni irrevocabili da direttore del Teatro Stabile. Una breve pausa e poi lo sport con il calcio, la pallanuoto e il basket. Per il Catania Calcio, dall'incontro fra Grella e Toscano dipenderanno, oltre che la conferma del tecnico, dipenderanno le mosse di mercato, centrocampo e attacco, i ruoli su cui intervenire. Marco Carli. Si terrà in settimana, più probabilmente nella metà della settimana, l'incontro fra Grella e Toscano. Come detto, in questi giorni le sensazioni sono positive. La volontà della dirigenza e del tecnico è quella di portare avanti il progetto insieme e, a meno di cambiamenti repentini, dovrebbe essere confermata questa intenzione anche nel prossimo incontro. L'idea è quella di essere competitivi senza stravolgimenti, perché ciò che è successo da marzo in poi in casa rossazzurra e anche nei play-off, con il passaggio dei primi 2 turni e l'eliminazione dopo aver vinto a Pescara contro una squadra che in semifinale
quale si è imposta 4-1 a Cerignola, dà l'idea al club di avere un'ossatura su cui lavorare. Ed è probabile che, date le premesse nell'incontro, si parli anche di questo, qualora Toscano, come sembrerebbe appunto, rinnovi la sua volontà di guidare ancora il Catania. A proposito di ruoli, risulta privo di fondamento l'interesse del Modena per il DS Faggiano. Sul mercato, a parte i rientri di Cianci e Cicerelli che dipendono dal destino della Ternana, se i rossoverdi andassero in B, Cianci e Cicerelli resterebbero in Umbria. In caso contrario, sicuro il ritorno di Cicerelli, non c'è opzione, mentre per Cianci esiste, a favore dei rossoverdi, la possibilità di esercitarla entro il 14 giugno. Si parla anche di un possibile ritorno di Rocca. Di certo per il resto si cercheranno 1 o 2 rinforzi in mediana, interventi sugli esterni e in attacco. In difesa serve soprattutto un'alternativa per Di Gennaro. Eccellenze siciliane nella pallanuoto e nel basket, incontri decisivi. Marco Carli. Match point scudetto. Dopo il dominio in gara 1 della finale con la SIS Roma, 13-6 il punteggio, l'equipe Orizzonte vola nella capitale per gara 2. Nel caso di successo sarebbe il 25esimo titolo italiano, il 6º consecutivo considerando che nel 2020 lo scudetto non è stato assegnato per via del Covid. La squadra del presidente Di Mario, ancora splendida protagonista in vasca, suo un gol nella gara 1, ha costruito il successo con la concentrazione e con l'esperienza di chi ha giocato e vinto finali a profusione. Stiamo parlando di un club titolatissimo. Martina Miceli, l'allenatrice e altra colonna storica della pallanuoto femminile italiana, ha fatto i complimenti alle sue ragazze per lo spirito con cui hanno affrontato la gara, come se si fosse sempre sullo 0-0. Parole di Miceli, che ha apprezzato soprattutto il lavoro difensivo. Ma, ha ripetuto, a Roma non sarà facile. Le capitoline, che inseguono il loro primo titolo, hanno battuto le Etnee nella finale di Coppa Italia e in campionato hanno comunque tenuto testa alla squadra catanese, chiudendo al secondo posto la stagione regolare. In caso di successo romano, gara 3 è in programma a Catania sabato. Da una finale a una semifinale passiamo al basket con la Trapani Shark che attende la Leonessa Brescia nei playoff scudetto. I trapanesi e i quarti hanno avuto la meglio su Reggio Emilia in 3 match, mentre Brescia in 4 partite ha sconfitto Trieste. Primi 2 appuntamenti di semifinale al meglio delle 5 partite al Pala Shark, venerdì e domenica, con inizio alle 20:45. È tutto, grazie per l'attenzione e buona serata.